em tua casa, Senhor. Edifica nosso lar, edifica nossa casa, edifica nossos irmãos, Senhor. Que seja aqui presente, Pai, que seja aqui longe, Pai, que a tua palavra venha alcançar o povo, Senhor. Nesta manhã te pedimos, Senhor, novamente, Senhor, que o teu Espírito venha fazer milagres, Senhor, e cura através da tua palavra, Senhor. Edifica, Senhor, o teu povo, em nome do teu Filho amado, Santo Jesus Cristo. Amém. Bom? Amém. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Que o nosso Senhor Jesus esteja conosco em mais um estudo bíblico dominical. Muito feliz de estar na presença com os irmãos. Louvado seja o nome do Senhor Jesus pela vida de cada um, de cada membro da nossa igreja. Hoje, estudo maravilhoso, mais um estudo para aprender mais da palavra de Deus. Que o Senhor continue nos auxiliando, continue nos guiando. E aos irmãos que estão em casa, que o Senhor também continue auxiliando nos seus estudos, nas suas orações, nos seus devocionais. Aqui a nossa igreja, graças ao bom Deus, tem palavra de verdade, palavra de vida. Aqui você vai ser curado, você vai ser tratado, você vai ter o melhor do Senhor, que é através do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Oração belíssima dos nossos irmãos. Hoje faço de antemão, já faço o convite a todos os irmãos de a gente seguir o mandamento do nosso Senhor Jesus de ide e pregai o Evangelho. Então faça um convite a amigos, familiares para vir hoje no culto. Vai ser uma verdadeira bênção. Vai ter o nosso batismo dos nossos irmãos. É uma verdadeira bênção quando a gente tem batismo dentro da igreja. Isso é maravilhoso, né? É fruto de todo um ano assim que a gente acaba tendo resultados, né, de vidas que estão querendo se converter, estão querendo seguir o nosso Jesus Cristo. Então hoje teremos o batismo. Convido a todos os irmãos, venha e traga mais um, mais dois, mais três, mais cinco. Convide aí seus vizinhos, familiares. No YouTube, no Facebook tem a programação da igreja, você pode estar compartilhando com o próximo, convide. Se a gente não fizesse dessa forma, a gente não ganha vidas. As redes sociais é uma forma que a gente tem de uma maneira mais eficaz dentro do nosso contexto, dentro aqui do nosso país, é o meio mais eficiente de evangelização, é através das redes sociais. E graças ao nosso bom Deus, a igreja tem se dedicado muito nessa questão das redes sociais para justamente evangelizar. Amém? Hoje, no nosso estudo bíblico, parlerò in italiano, perdonami i fratelli che sono a casa, mi empolguei e ho parlato in portoghese. Scusami fratelli, scusami, ma oggi sono svegliato, ho svegliato con a unzione del Signore Gesù per applicare questo studio. Hoje nosso estudo bíblico é em 1 Pietro, capítulo 3, versetto 15. Hoje parleremo solamente di Bibbia. Bibbia e Bibbia. Não mais di questo. Saranno pochissimo cose che sarà dato dello studio, ma la Bibbia si autospiega. Amém?
Chiedo ai fratelli che sono a casa che può dire nella live del Facebook se è tutto a posto com áudio, se è tutto a posto com vídeo. Vi prego di dare questo feedback perché oggi fino a agora non sistemiamo tutto, ma è tutto nella presenza del Signore Gesù e piano piano tutto sarà a posto. Quando ho visto questo studio che fu dato a me, mi era stato un po' pensativo, perché per me era un argomento meraviglioso parlare della lettera di Pietro, perché per me piaceva che questo era un buon argomento di cui posso parlare. All'inizio mi sentiva molto gioioso, ma dopo nel senso di affrontamento, questo studio qui è un studio che era una pensa in qualcosa che ti piace veramente, ma facendo un approfondimento di questo argomento, quello che ti piace non ti piace tanto, perché è una sfida al tuo carattere, alla tua postura, al tuo comportamento. Aprofundando l'argomento, mi sono resa conto de quanto é impegnativo, riflettendo que per essere como um vero cristiano deve cadere la mia arroganza, perché la mia sensazione di che questo argomento io ho saputo tutto, lascia com'è, ma non è così, e a volte è così nella nostra vita. Sappiamo tanto di Bibbia che non riusciamo nem venire nella scuola biblica domenicale, perché sappiamo tutto. Ma ci mancano, fratelli, ci mancano. E prima Pietro è così. Entro in questo momento nel versetto come base. Apri le vostre Bibbie, prima lettera di Pietro, capitolo 3, versetto 15. Che diz così la parola del nostro Signore: ma glorificate il Cristo come Signore nel vostro cuore, siate sempre pronto a rendere conto della esperienza che è in voi a tutti quelli che vi chiedono spiegazione. Solo fino a qui, dopo possiamo fare un approfondimento del contesto. Lasciami aprire a Bibbia nel telefono, perché nella mia Bibbia la lettera è molto piccolina. Va bene. Faremo adesso l'introduzione. Lo scopo di Pietro in questo versetto è quello di guidare i cristiani che stanno attraversando persecuzioni e difficoltà in questo mondo.
Pietro dice che si devono soffrire per il fatto di essere giusti, devono rendersi conto che possono attraversarlo da vincitori, da persone che seguono le orme di Cristo e che hanno ancora la possibilità di offrire una bella testimonianza. Entriamo in contesto storico di questa lettera. Questo brano di Pietro, prima lettera di Pietro fu scritta ai cristiani diversi e perseguitati nel primo secolo. L'impero romano era in ascesa e spesso perseguitava i seguaci di Cristo. I cristiani dovevano affrontare l'oppressione per non avere seguito i costumi e le divinità nella società romana. In questa lettera Pietro cerca di rafforzare i cristiani, incoraggiandoli a vivere in modo da testimoniare la pace e la bontà di Dio, anche sotto la persecuzione. L'invito a santificare Cristo riflette la necessità di una fede ferma e dedicata, affinché la presenza di Gesù si realizzi nella loro vita. L'istruzione di rispondere con dolcezza e timore era particolarmente rilevante per l'epoca, senza affrontamento, poiché i cristiani erano spesso fraintesi. La dolcezza e il rispetto erano essenziali se i seguaci di Cristo non dovevano ricambiare le provocazioni e le aggressioni che ricevevano. Alleluia, lodato sia il nome del Signore Gesù. Facciamo qui le nostre introduzioni. Adesso, per ficar um pouco integrativo, farei um pouco uma integração, vou pedir ao irmão, ao nosso pastor Samuel, de abrir a Bíblia em Filipenses, capítulo 1, e ao nosso missionário Rones, Marco, versetto 13, capítulo 10 fino a 13. Parleremo adesso della difesa del Vangelo. La difesa del Vangelo. Filipenses, capítulo 1, versetto 12 fino a 16. Per cortesia, pastore. Marco 13, versetto 10. Sì, Filipenses, sì. Filipenses, lettera ai Filipenses, capitolo 1, verso 12. Ora, fratelli, voglio che sappiate che quanto mi è accaduto ha piuttosto contribuito al progresso dell'Evangelo, e tanto che a tutta la guardia pretoriana e a tutti gli altri è divenuto noto che io sono in catena per Cristo. E la maggior parte dei fratelli nel Signore, incoraggiati dai miei legami, hanno avuto più ardere nell'annunciare senza paura la parola di Dio. Fino a 16, giusto? Sì. Vero è che alcuni predicano Cristo anche per invidia e per rivalità, ma ci sono anche altri che lo predicano di buon animo. Questi lo fanno per amore, sapendo che sono incaricato della difesa dell'Evangelo. Amen. Alleluia. Marco 13. E prima bisogna che il Vangelo sia predicato fra tutti le genti.
Quando vi condurranno per mantenervi nella loro mani. Non preoccupatevi in anticipo di ciò che direte, ma dite quello che vi sarà detto in quell'ora. Perché non siete voi che parlate, ma il Spirito Santo e il fratello Spirito Santo. Il fratello darà il fratello alla morte. I padri, i figli insurgeranno contra i genitori e faranno morire. Sarete odiati da tutti causa del mio nome, ma chi avrà perseverato sino all'ora fine sarà salvato. Quando poi quando sarà salvato, giusto? 13. 13. Sarà odiato da tutti causa del mio nome, ma chi avrà perseverato sino alla fine sarà salvato, giusto? 13. 13. Alleluia. E questo è il primo due passaggi che ho portato per parlare un po'. Sapete che questo siamo qui per sviluppare un DNA cristiano che parla di una difesa del Vangelo, che parla più avanti, parleremo di soffrire per la giustizia, parleremo di persecuzione, parleremo di tutto questo, di tutto ciò che è pertinente nella nostra vita quotidiana, ogni giorno. In Filippesi è bellissimo perché il contesto di quella lettera mi piace, perché Paolo parla di essere gentile, essere cordiale, non fare male con male, rispondere con dolcezza e rispetto. Paolo era in prigione, una prigione, siamo andati a Roma e vedevamo com'era quella prigione, una prigione sottomersa, né? Così che si dice, sottomersa, senza i cambiamenti dell'aria, un po' salubre. Sì. È un po' difficile vivere lì, ma Paolo scrive una lettera, scrive a Timoteo, scrive a altre chiese, insegnamento bellissimo, con la ispirazione del Signore Gesù. È essenziale rispondere com dolcezza e rispetto. È un posizionamento dei cristiani, senza affrontamento, senza voglia di mettere quella al prossimo di questa situazione della parola del Vangelo, della conversione, del battesimo. È con dolcezza, com amore, pazienza. E è così. Quando parliamo della nostra fé com umiltà e sensibilità, dimostriamo che il Vangelo è un invito amorevole, non un'imposizione che attira le persone a Cristo. Nella situazione di dubbio possiamo offrire parola di esperienza, usando la nostra fede come un punto di appoggio per confortare e inspirare chi ci circonda. Siamo il nostro comportamento, nostra postura. Nostra postura parla in più della parola. La nostra testimonianza. Quando vedo il fratello missionário Ronis, la postura, la forma genuína
Lui è diverso. Perché lui è diverso? È giustamente di questo che siamo qui parlando. Pietro parte da un presupposto che la fede cristiana subirà false accuse. Per questo motivo incoraggia i cristiani a rispondere in modo ragionevole, con mitezza, ma la mitezza non è debolezza. La Bibbia ci mostra che sia Gesù che Mosè erano uomini miti, tuttavia non erano deboli. Timore significa avere un alto grado di riverenza e rispetto. Ledo adesso seconda lettera a Timóteo, capítulo 2. Seconda lettera a Timóteo, capítulo 2. Diz così: e le cose che hai udite da me in presenza di molti testimoni, affidali a uomini fedeli che siano capaci di insegnarli anche ad altri. Supporta anche tu le sofferenze come un buon soldato di Cristo Gesù. Nessuno prestando servizio como soldato si mischia, parola un po' difficile, si mischia, ah sì, è un CH qui, si mischia nella faccenda della vita se vuol piacere a colui che lo ha arruolato. Allo stesso modo, quando una lotta come atleta non riceve la carona, se non ha lottando secondo le regole. Bellissimo, bellissimo. Chiedo al fratello, prego. Chiedo ai fratelli di aprire in Matteo 5:10, che aprire può parlare con un po' di questo, perché Matteo 5 versetto 10 parleremo solamente di Bibbia, perché questo studio è veramente fare un passaggio a diversi versetti della Bibbia, perché questa faccenda qui è in ogni passaggio, sia di Vangelo di Gesù, sia nella lettera di Paolo, Pietro, Giovanni, Apocalipse, parlano di questo. Beati perseguiti per il motivo di giustizia, perché di loro è il regno dei cieli. Bate. Beati voi quando vi insultano. Fino a 13. Vi insultando e vi perseguitando, e diranno contro di voi ogni sorta di mali per causa mia, e regatevi e giubilatevi perché il vostro premio è la grande nel cielo. Poi così hanno perseguito i profeti che sono stati prima di voi. Aleluia. Cristo ci chiama a essere la differenza. A differenza è qui. Andate in tutto il mondo e predicate il Vangelo. Matteo 28:19. Adesso parleremo di questo. Soffrire per la giustizia. Siamo qui in Italia, un paese diverso del nostro, nel costume, nella cultura, idioma anche, principalmente. E pensa, noi qui, sendo
perseguito perché siamo di un altro paese. Solo per questo. Solo per questo. Nazione. Io, fino ad oggi, non solo xenofobia, non solo razzismo, tantissime altre situazioni di costume, cultura, idioma, sono tantissime persone perseguite. Questo è un po' diverso della nostra maniera di vivere, perché questo è per semplicemente riconoscere l'amore di Dio, l'amore di Gesù, il cammino. Siamo approssimadamente 50-55 paesi che sono restritamente contro i cristiani, dichiaratamente. Dopo parleremo un po' di più di questo, perché è come noi, nel senso di essere un'altra persona, non essere come il mondo, e per questo sono perseguito. Sono perseguito perché io devo moldarmi a questo mondo secondo gli altri, ma non è così. E Gesù parla che pelo amor de muitos vocês serão, pelo meu amor, pelo amor da minha palavra, o amor de muitos se esfriarão e vocês serão perseguidos também. Eu estou contextualizando duas passagens diferentes, mas para um único momento, para um único propósito. O amor de muitos vai se esfriar. E o amor de muitos vai se esfriar e querem que você se esfrie também. Você não pode aceitar, eles não podem aceitar que você seja diferente deles. Nella carta di Coríntios parla que Paulo está escrevendo e dice che Dio hai abbandonati. Quando ele parla di abbandonare alcuni che sono già resistito lo spirito ma anche lo cambiamento, perché loro sono tornati adoratori di se stesso. Quindi la depravazione è anche qualcosa, credo che è futuro, anche perché viviamo questo, perché le loro uomini gli piacciono vivere le sue proprie volontà, e è quello che viviamo, vedremo, si vede oggi, è quello che si vede oggi nella nostra società. Le persone non amano a se stesso, sono idolatri di suoi sogni, delle sue volontà, delle sue cose, e quindi è una società che si sta appartando di Dio per essere adoratore di se stesso, di sua propria carnalità, della sua propria volontà. É verdade, aleluia. E tudo nella Bibbia insegna-te per insegnare, sia esempio negativo ou sia positivo. Um esempio negativo che è per imparare, perché per noi imparate, perché mi sembro quando i discepoli discriminavano gli samaritani. Sembra? Quello, se non mi sbaglio, Luca 9. Sì, Giovanni e Giacomo, che dissere ai samaritani: Signori, voi che diciamo che il fuoco scenderà dal cielo e li consumerà, come fece anche Elia? E Gesù rispose: Non sapete di che spirito siete? Il figlio dell'uomo, infatti, non è venuto a distruggere le anime degli uomini, ma a salvarli. Luca 9, 55 e 56. È una discriminazione di Giacomo e Giovanni, è una intolleranza. E questo è per noi sapere che è così questo esempio di Gesù.
coisa che Giacomo e Giovanni facevano era brutto, pienamente sbagliato. Dal primo secolo a oggi parlo adesso di una lista di perseguizioni, uma lista mundial. Da primo secolo a oggi, da parte di ebrei, di giudei, meglio dire, dicendo, giudei, romani, stati, gruppi. A febbraio di questo anno 2025, la redatta di Open Doors, in inglese, la redação, em português, Janela Aberta, é o nome do... Porta Aberta, sim, Porta Aberta. Isso mesmo, eu fiz uma anotação aqui, porque veio tudo, quando fiz a tradução, mudou tudo para italiano e inglês. As palavras que estavam em português foram para inglês e algumas ficaram em italiano. Ela ha rapportato um checklist completo de paesi e particolarità di ogni paese, almeno 50 paesi e le loro particolarità della perseguizione. Perché quello paese fa così? Perché perseguem tanti cristiani? É disparado o grupo, digamos assim, étnicos ou religiosos, né, de uma religião mais perseguida do mundo. Não existe altro possono essere discriminato. È diverso. Possiamo discriminare religione di matrice afro-africana, afrodescendente, ma religione islamica, religione buddisti, che siano un po' in più di una, non lo so, sono diverse ramificazioni. Loro religioni sono discriminati, ma non perseguiti. È differente, è diverso. I cristiani sono perseguiti e morto. Come non possiamo mettere in testa o in sentiero che questo non è la verità? Perché se non è la verità, perché perseguono? C'è qualcosa diverso. E parlo aqui, il primo paese nel primo posto della lista è la Corea del Nord. La Corea del Nord è impossibile riunirsi per il culto o la preghiera. Gli incontri di preghiera segreti mettono i cristiani in grave pericolo. Il detto di questa lista è che il nostro professore Charleston hai aggiunto la questione di paese di segmento socialista, no? Quindi Socialista. sono quello che è Sì. sono da maggioranza, nel senso c'è dell'altra religione, ma anche dentro do contexto não religioso, dentro do contexto socialístico, socialista, sono tanti perseguitati. Anche Corea do Norte. Cina, Corea do Norte sono dei paesi che hanno spesso il decretamento delle persone cristiane. Se tu non esci le regole, veramente sei decretato la morte. Quindi fino ad oggi è così, non si possono, altri che i cristiani, anche le altre religioni però, ma c'è molta regola che tu, ad esempio, alcuni di questo anche per fare culto proprio a casa deve avere del permesso, quindi
Sono è cosa molto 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 delicata. È vero. E in altri posti ho listato almeno 2, 3 o 4. Coreia del Nord, è impossibile. Secondo posto, non per me è una sorpresa, Somalia. Nell'Africa, seguire Gesù è una questione di vita o morte. Il gruppo Al-Shabaab, um violento grupo militante islâmico, é em guerra com o governo e controla vaste aree del paese. Nel terzo posto, Yemen, um paese devastato dalla guerra civile. La vita è molto difficile per tutto e nel Yemen e ancora per i cristiani. Il paese di Yemen è diviso in territori governati da 3 diverse potenze, in più altre aree controllate da Al-Qaeda e dallo Stato Islamico. Per i cristiani è difficile. 3 potenze e 2 gruppi paramilitari. In questa lista compreende anche Libia, Nigeria, Pakistan, Iran, Afghanistan. Siano diversi paesi con contesto sociale, politico e religioso che perseguono i cristiani. Vorrei lasciare qui ai nostri fratelli 2 Corinzi, capitolo 4. Ma vorrei per cortesia al nostro pastore Samuel di aprire 2 Timoteo capitolo 3. 2 Timoteo capitolo 3 versetto 10. E al nostro fratello missionário Ronis, Luca 21, capitolo 12. Parleremo un po' in più di Bibbia, sempre di Bibbia. Questo è per questo che siamo qui. Leggerò adesso 2 Corinzi 4, 8, ma il pastore dopo nella sequenza 2 Timoteo 3 e dopo missionário Ronis Luca 21 versetto 12 fino a 19. Il pastore capitolo 3 versetto 10 fino a 12. Leggerò 2 Corinzi 4, 8. Di così la parola del Signore. Per gli increduli al quali il Dio di questo mondo ha accettato le menti affinché non risplenda loro la luce del Vangelo della gloria di Cristo, che è l'immagine di Dio. Versetto 8. Noi siamo tribulati in ogni maniera, ma non ridotti all'estremo, perplessi, ma non disperati, perseguitati, ma non abbandonati, atterrati, ma non uccisi. Portiamo sempre nel nostro corpo la morte di Gesù, perché la vita di Gesù si manifesta nel nostro corpo. Infatti, noi che viviamo siamo sempre esposti alla morte per amore di Gesù, affinché anche la vita di Gesù si manifesti nella nostra carne mortale, di modo che la morte opera in noi, ma la vita in voi. Alleluia. Que parola. Pastore? 2 Timoteo 3, verso 10. Quanto a te, tu hai seguito da vicino il mio insegnamento, la mia condotta, i miei propositi, la mia fede, la mia pazienza, il mio amore, la mia costanza, le mie persecuzioni, le mie sofferenze e quello che mi avvenne andi Antiochia, a Iconio e a Listra.
sai quella perseguizione ho sopportato. Il Signore mi ha liberato da tutti. D'altronde tutti quelli che vogliono vivere pienamente in Cristo Gesù saranno perseguitati. Alleluia. Ma prima di tutto queste cose vi metteranno la mano addosso e vi perseguiranno, consegnando-vi alla sinagoga e mettendo-vi in prigione, trascinando-vi davanti ai re e a governanti, a causa del mio nome. Leggerò per concludere. No. Prima Pietro, capitolo 4, versetto 12. Di così, Prima Pietro 4, verso 12 fino a 16. Carissimi, non vi stupite per l'incendio che divampa in mezzo a voi per provar-vi como se accadesse qualcosa de estranho. Anzi, rallegratevi enquanto partecipate alle sofferenze di Cristo, perché anche al momento della rivelazione della sua gloria possiate rallegrarvi ed esortare. Se siete insultati per il nome di Cristo, beati voi, perché lo Spirito di gloria, lo Spirito di Dio riposa su di voi. Bellissimo. Ripeto perché è bellissimo. Se siete insultati per il nome di Cristo, beati voi, perché lo Spirito di gloria, lo Spirito di Dio riposa su di voi. Questo è una comprovazione di una persona che c'è lo Spirito Santo. Questo qua è una rivelazione. Spirito Santo para aqui è questo. Non è parlare in lingua che battezzato nello Spirito. È questo. Se è perseguito per l'amore di Dio, è perché c'è qualcuna cosa diversa in te. Ma se uno soffre come cristiano, non se ne vergogni, anzi glorifique Dio portando questo nome. Questo è il versetto 16. Leggerò adesso per finire. Romani 12, verso 14, che diz così: benedite quelli che vi perseguitano, benedite e non maledite. È solo questo. È essere diverso. Comportamento, caráter, postura. Benedite quelli che vi perseguitano, benediteli e non malediteli. È un incoraggiamento. Non ci sono parole. Cercare genuinamente la parola. Un altro tópico che ho lasciato qui. Sarò breve. Cercare Dio, cercare crescita in Dio, perché è Lui, perché Lui ci aiuta a superare le difficoltà. Che non cerca Dio finisce per allontanarsi da Lui. Sì, è vero. Se não, cerco di essere sempre, di avvicinarsi a Dio, più lontano sarò. Parlerò adesso della speranza. Speranza non deve essere arrogante, ma piuttosto espressione dell'amore che Gesù ci ha insegnato. Attraverso questa pratica mostriamo l'esempio di vida
di una vita guidata della fede e della pace dello Spirito Santo, che diventa una potente testimonianza dell'Evangelo. Leggerò adesso, sempre Bibbia, non la mia parola. Romani 5,3. La mia parola non serve di nulla, ma semplicemente la parola di Dio. Romani 5, versetto 3. Prego il fratelli, se possibile, a aprire Romani 8. Romani 8, versetto 35. Io leggerò qui Romani 5,3. Romani 5,3 diz: non solo, ma ci gloriamo anche nell'afflizione, sapendo che l'afflizione produce pazienza, la pazienza esperienza e l'esperienza speranza. Oh, la speranza non delude perché l'amore di Dio è stato sparso nei nostri cuori mediante lo Spirito Santo che ci è stato dato. Alleluia. Chi ci separarà dell'amore di Cristo Gesù? Sarà la forza, la tribolazione, l'angustia, la persecuzione, la fame, la nudità, il pericolo, la spada, come Cristo, come è scritto, per amore di te siamo messi a morte tutto il giorno. Siamo stati considerati come peccatori del macello. Alleluia. Alleluia. Romani è veramente bellissimo. Non c'è assolutamente nulla che possa separar-vi dell'amore di Dio. Se c'è o se ci sono qualsiasi cosa non è da Dio. Siamo noi. Il vero problema siamo noi. È vero. Andando su questa cosa con i fratelli e tante volte siamo lì presi che ma il miracolo, ma la cura, ma questa cosa qua. Sono tutte le cose importanti, ma la cosa più importante è il processo, la caminhata da dove io sono nato in Cristo Gesù e dove io devo finire al reino di cielo. Alleluia. Il processo, io tante volte posso affrontare delle difficoltà che magari sarò desmotivato, ma non posso uscire daquela strada. Quindi sarà un momento che non vedrò la voce di Dio, nel senso, oppure un miracolo, però dove vado, dove sto andando, capito? Alleluia, fratello. Alleluia. E è così. Parlerò qui adesso di qualità o no, che siamo veramente noi. Eu falo, não é nem qualidade, é um termo sbagliato, termo bruto. Não. Em um mundo così pieno di incertezze, tradimenti e dolore, chi promuove questo? Non è Dio. Siamo noi. Siamo noi. Ma proprio così possiamo confidare in Dio che Lui vai nos tratar. Ele vai nos tratar. Mesmo stesso com incertezze, tradimenti, dolore, malattie. Dio sarà sempre ao vostro fianco e che non smetterà mai di amarvi. Adesso parlerò un po' di questa situazione di evangelismo. Il tempo è un po' castigante con noi. Con la permissione del nostro pastore Samuele, possiamo fare un straordinario? Ora straordinaria. Solo per finire.
perché è un studio desafiante. Come si dice la parola desafiante? Sfidante. Sfidante, no? Una sfida. Senza, semplicemente. È una sfida vera questa situazione di postura, cambiamento di vita, cambiamento di pensieri, esatto, di predicazione al prossimo. Noi dobbiamo ottenere un po' in più impegno, esperienza per passare al prossimo, perché è fazer fai discípulo, mas fai discípulo com um bagaggio forte al prossimo, non debole. É su questo che parliamo adesso. Parlerò Apocalipse, senza polemica, 3:1, perché parleremo della chiesa di Sardi. 3:1. Apocalipse 3:1. All'angelo della chiesa di Sardi scrivi: queste cose dice colui che ha i 7 spiriti di Dio e le 7 stelle. Io conosco le tue opere. Tu hai fama di vivere, ma sei morto. Non sono io che parlo questo, non è Giovanni che parla questo, è lo Spirito di Dio. Para, scrivi. È una avvertência veramente forte. È vero. Se potete leggere solo questo versetto, vi parlerò della chiesa di Sardi, che Cristo critica pesantemente i cristiani perché erano una chiesa con una reputazione vigorosa, oh glória, famosa, oh glória, attiva, oh glória, ma spiritualmente erano morti. Qualcuna semelhança fino ad oggi? Come il fratello hai detto, diacono, il frutto. Se non ce l'abbiamo frutto. Il frutto è, cioè, io sempre dico, perlomeno nella mia vita stessa, io devo avere perlomeno una volta all'anno, una vita per Gesù, un obiettivo. Qual frutto sto facendo per Gesù? Quale frutto? Quindi i miracoli, questa cosa sono buone, deve essere, ma il frutto è quello che tu fai con cui l'opera del Spirito Santo lavora, no senso, io porto una vita al cielo e lo porto anche la mia vita al cielo. La mia e anche dell'altro. Quindi è questa E ci sono persone che non capisci di che l'Apocalipse non si capisce. Ma come no? Chiaro. Più evitato, sì. Perché è polemico. Paura, oh. Som della trombetta. E arriva i 4 cavalieri. Sì. Il nostro dovere qui è quello di andare ben. Sbaglio. Il nostro vero pensiero deve essere non preoccuparmi con l'apparenza. È un'apparenza che è una solo di facciata, solo si fai vedere e non c'è più. Però dentro è morto. E una reputazione di una chiesa vigorosa, una chiesa attiva, ma non spiritualmente. C'è l'apparenza, ma no. Sì, e la chiesa d'oggi
di oggi deve essere la differenza, deve cercare una buona conoscenza e conscienza. Conoscere e essere consciente di tutto ciò, di vivere una vita di trasparenza. Differenza, conoscenza, conscienza e trasparenza. È un DNA cristiano. Come è la mia vita spirituale? Chi io, prima persona del singolare, chi io sono quando nessuno mi guarda? Perché nella chiesa sono brava, ma quando nessuno mi guarda, sono davvero quello che mostro di essere o vivo per le... Mostro che sono questa vera persona o se sono quello che sono in apparenza, in apparenza. Perché se sono solo per apparire, devo cambiare presto. In genere, i cristiani che si invergonham do evangelho non hanno il coraggio di essere diversi dal mondo. Ho scritto questo qui, ho letto, il pensiero va... Posso falar em português? Falarei em português porque tem palavras que às vezes você não consegue transmitir em italiano, ainda não tem essa virada de chave. Mas o Espírito Santo está me dizendo aqui que quando eu escrevi isso, com base nessa linha de raciocínio dessa igreja do Evangelho de Apocalipse, e é justamente isso, eu entrei nesse lado, como é a minha vida cristã, como alguém me vê, como eu sou quando ninguém me vê, se eu sou o mesmo quando alguém me vê. Se eu sono lo stesso quando nessuno mi vede. E eu escrevi em gênero, Io ho scritto il genero, os cristãos que se Cristiani envergonham do Evangelho. che hanno vergogna dell'Evangelo. Se eu estou lendo a Bíblia, seja no trem, Se io leggo la Bibbia, sia seja nel numa treno, praça, sia nella piazza, seja de forma pública. sia di forma pubblica, Se eu me envergonho disso daí, se ho vergogna di questa cosa, eu nunca vou ser a diferença no mundo. io mai sarò la differenza nel Nunca mondo. serei a diferença no mundo. E a gente está Mai com sarò la differenza base, nel mondo. a gente está com base E abbiamo la base, justamente 1 giustamente, Pedro, di Pietro, capítulo 3, capitolo 3, versículo 15, verso 15, que diz que a gente tem que ter algo che a dice responder che ao noi próximo. dobbiamo avere una cosa, Mas se eu tenho vergonha, però se io ho vergogna, eu sou muito tímido. io sono timido. Eu não falo de timidez. Non sto parlando di timidezza. Eu falo que na timidez você assume quem você é. Che quando eu sou timido tu devi assumere o dire che quello che tu sei. Brasileiros falam do Brasil Brasiliano, para não arrumar inimizade com os outros. Então eu vou arrumar inimizade com os parlo del brasileiros. brasiliano per non fare casino con O le altre. brasileiro tem orgulho nações. de falar do time dele, da esquadra dele. I brasiliani hanno Verdade ou orgoglio não? di parlare della sua squadra. Verdade ou não? È verità o no? Sì. Seja tímido Sia timido ou seja mais o alegre, sia più una mais... persona che parlano di più, estrovertito. Ele se assume. Oh, Lui- eu sou... Lui ha Non il suo può fare também posizionamento. nome de Io time. sono di Fortaleza, tu sei di Vasco, sei flamenguista. Aí ele acabou com o estudo hoje. Ele meteu logo o Vasco. Lui ha finito lo studio, ha parlato del Vasco. Che non Mas so. é assim, a gente não falo de timidez, é de ser assumido. Non sto parlando di timidez, Eu falo de ser assumido. parlo di De você ter algo com base na sua timidez, na sua di limitação, assumere la tua posizione. você falar a respeito Tu parlare di questo assunto, da fé que você professa. della fede che tu E você não se anular. preferi.
Romanos, di tu non capítulo allunare. 1, Romani capítulo 1, verso 16. verso 16. Não me envergonho do evangelho Non de Cristo, vergogna dell'Evangelo di Cristo, porque perché não me envergonho do evangelho non mi de Cristo, vergogno dell'Evangelo di Cristo, porque perché para todo aquele que crê, per tutti quelli che credono é a transformação da vida, é ali. è la trasformazione della No vita, general do del contexto. generale, del contesto. É justamente E giustamente questo, uma coisa que una cosa faz você mudar che fa di tu postura. cambiare, cambia Agora la vem tua à mente postura. o versículo completo. Não me envergonho do evangelho de Cristo, Non mi porque é a vergogno potência de dell'Evangelo Deus di Cristo, perché la para potenza todo di aquele Dio que crê. per tutti quelli che credono, Porque uma hora perché una ora as coisas mudam. le cose cambiano. E se eu não sou firmado, E se eu não sono se eu não firmo, professo a minha fé, se eu não se eu não defendo ela, se eu non difendo questa fede, se eu non ho la firmezza in questa eu sou fede, levado pela maré, io sono portato per la marea, eu sou levado pela onda, avalanche que está vindo muito mais forte. del tsunami più forte. Eu não vou lutar não vou lutar para defender aquilo, Io non lutterò per difendere questa cosa. porque eu ouço, guardo e para Perché mim basta. io ascolto, tengo solo per me e rimango fermo. E aqui diz que Qui essa dice igreja é uma Che questa igreja chiesa espiritualmente morta. è una chiesa spiritualmente morta. Agora, sim, voltando ao estudo, falarei em português e em italiano, graças ao pastore. Amen. Adesso tornerò a parlare italiano. Grazie, pastore. Cristo osserva atentamente la sua chiesa e la esorta. Questo è il proseguimento del versetto in Apocalipse. Di svegliati, versetto 2. Svegliati e rafforza ciò che è ancora vivo prima che muoia del tutto. Tornate a ciò che avete udito e creduto all'inizio. Tenetelo stretto e tornate a me. Versetto 3. Non lasciati che qualcuno vi inganni con discorsi insensati, perché è a causa di queste cose che il castigo di Dio cadrà su coloro che non gli obbediscono. No. Adesso parlo di Efesini. Perché a causa di questo che il castigo di Dio cadrà che non gli obbediscono. Non abbiate dunque nulla a che fare con gente del genere. Questo è il DNA cristiano. Pietro in questa lettera già andiamo per finire. Pietro ci ricorda anche l'importanza di essere preparati a rispondere sulla nostra fede. Questa preparazione comprende lo studio delle scritture e una vita di preghiere. Olhiamo al nostro a fianco. Parla di studio della scrittura insieme, non solo nel mio devozionale di lunedì a venerdì. Sabato non faccio il devozionale perché è il mio giorno di vacanze, ferie, di riposo. Non posso meditare, no? Devo rispettare il mio corpo, la mia mente. Ogni giorno tempo di è questo. È discernimento per condividere la verità di Dio. E facciamo qui la Chiesa Adonai Missionária. Ogni persona che è in Chiesa Adonai Missionária o già passato nella Chiesa Adonai può reclamare che la Chiesa non c'è studio della Bibbia. Non può. Manca tutto, meno parola. Studio, esatto, missionário ha parlato, studio bíblico, studio di dottrina bíblica, a escola bíblica domenicale, discipulato, e nostro presbítero Eliseu fa a parte studio in spagnolo ogni martedì.
è una università. Possiamo o non possiamo fare conferenze con tantissime Sì. cose che facciamo nella chiesa? Possiamo o non possiamo? Possiamo. Possiamo, perché no? Possiamo, perché è una chiesa di parola, una chiesa che fa tantissimo impegno di trarre parola, studio. Cosa che il presbítero Eliseu fa è bellissimo. Ho già parlato con i fratelli, pastore Samuel, missionário Rones, che è una organizzazione. Prende un tema e dopo di questo tema dettaglia il tema. Prima parte, seconda parte, terza parte, finisce nell'ultima parte. Il mese è pieno di questo assunto di modo pieno, completo. É meraviglioso. Purtroppo, per impegno scolastico, studio giovedì, non posso essere qui, ma ho acompanhato sempre per live e valorizo questo. Amém? Per finire, perché è Bibbia, solamente Bibbia, l'ultimo versetto che lascio qui. Seconda lettera di Pietro, capítulo 1. Seconda Pietro, capítulo 1, versetto 5, 11, e dopo chiudo la Bibbia perché è finito. Di così, versetto 5: voi, per questa stessa ragione, mettendoti da parte vostra ogni impegno, aggiungete alla vostra fede la virtù, alla virtù la conoscenza l'autocontrollo, l'autocontrollo la pazienza, alla pazienza la pietà, alla pietà l'affetto fraterno e l'affetto fraterno l'amore. Perché se queste cose si trovano abbandono in voi, si trovano e abbandonano in voi, non vi rendano né pigri né esteri nella conoscenza del nostro Signore Gesù. Ma colui che non ha queste cose è cieco oppure miope, avendo dimenticato di essere stato purificato dei suoi vecchi peccati. Perciò, fratelli, impegnatevi sempre di più a rendere sicura la vostra vocazione ed elezione, perché così facendo non inciamperete mai. In questo modo, infatti, vi sarà ampiamente concesso l'ingresso nel regno eterno del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo. Alleluia. Importância della parola profética. È bellissimo. E na conclusione di questo, di tutto ciò, Gesù Cristo è il nostro Salvatore e Lui c'è un posto speciale nel nostro cuore. Sempre questo in nostra mente. Davanti a tutto è Gesù. E di essere sempre pronti a condividere la nostra fede con dolcezza e rispetto. Qui parliamo oggi dell'importanza della preparazione spirituale, dell'umiltà, del condividere la verità cristiana, rimanendo saldi nella nostra speranza in Cristo, dimostrando agli altri la nostra fede genuina anche in situazioni difficili
il contesto di questa guida oggi è una vita cristiana dedicata alla diffusione dell'Evangelo in mondo pacifico e amorevole, em um mundo que não sempre compreende questa speranza. Questo è un invito a praticare la fede, sottolineando che invece di argomentare il modo di difendere la nostra fede dovrebbe essere quello di dimostrare un carattere trasformato. Nella lettera a Pietro, a noi cristiani che stavano Pietro scrisse questa lettera ai cristiani che stavano affrontando la persecuzione, incoraggiandoli a rispondere com atteggiamento di amore, gentilezza, com atteggiamento di non mettere in conflitti. E noi cristiani, fino oggi, possono essere anche un cristiano vero del Vangelo di Cristo Gesù in mezzo a situazioni avverse, sostenuto dalla certezza della loro fede. Preghiamo, vamos orar. Passamos muito do nosso tempo, mas é para a glória do Senhor Jesus. É sempre bom. Amém, pastor. Depois o nosso pastor vai também falar algo, mas é sempre bom estar empenhado. Chiedo scusa ai nostri fratelli che sono a casa, il mio italiano, che oggi la mia lettura non è veramente buona perché purtroppo sono un po' malato con la mia vista, mio occhio non va bene e o que é escrito em papel é lettera molto piccoli, ma oggi abbiamo vinto sempre com la fede di nostro Signore Gesù. Perdonami veramente il mio italiano, voglio sempre migliorare in più per non fare fatica a quelli che non fare fastidio a quello che ha ascoltato in casa. Va bene, fratelli? Oremos ao nosso Senhor. Senhor Deus Pai, te agradecemos, Pai, por tudo que o Senhor tem feito aqui, por esse estudo maravilhoso, que esse estudo, Pai amado, venha entrar aos nossos corações, Pai. Todo o entendimento aqui, toda a nossa dedicação, todo o nosso tempo, que não é gasto não, Pai. Nós não gastamos tempo lendo a sua palavra, não gastamos tempo orando ao Senhor, nós estamos aproveitando o tempo com o Senhor. Perdoe aqueles que acham que perdem tempo vindo à escola bíblica dominical, vindo ao estudo de doutrina, mas não, Pai, o nosso entendimento como verdadeiro cristão é que estamos aproveitando um tempo na terra com o Senhor para aproveitar mais e mais, para aprender mais e mais, para nos purificar mais e mais, para nos lavar mais e mais, para abandonar prática mais e mais vezes, para aí sim chegar na porta do teu reino totalmente limpo, para poder habitar com o Senhor pela eternidade. Senhor Deus, agradecemos por esse estudo, Pai. Que a tua palavra seja palavra de orientação, palavra de direção, palavra de correção. Te agradecemos por esse momento, Pai amado, que é um momento a qual pegamos a tua palavra e confrontamos com a nossa vida. O evangelho do Senhor é o evangelho de transformação. O evangelho do Senhor é o evangelho que vai nos levar a mudar os nossos caráteres, nossas posturas. E hoje aprendemos aqui. Te agradecemos, Pai amado. No nome santo do Senhor Jesus, amém. Ainda não é finito.
culto non è finito. Studio biblico, il pastore Samuel ha qualcosa da dire e dopo facciamo un'altra preghiera pelo batismo che ho dimenticato. Amém, pastore? Fratelli, sarò veloce qui. Voglio dire e giustamente invitare voi in questa. Noi avremo questa sera nostro battesimo. Sarà culto di Santa Cena e anche sarà il battesimo. E voglio invitare a te possa essere presente con noi in questa sera. Tutti quelli che sono a casa, i membri di questa chiesa, possa essere presenti. Voglio ricordarvi che il nostro culto inizierà alle 17:30, giusto? 17:30. Noi vogliamo iniziare più presto, finire più presto, perché abbiamo delle persone che l'altro giorno devono andare a lavorare presto e noi vogliamo, per alcune questioni abbiamo deciso di iniziare un po' più presto. Quindi tu che sta vedendo questa live già hai questa informazione che oggi sarà culto di battesimo, quelli che dovranno scendere da qua, non si riesce a vedere, ma la piscina bella, molto bella, l'acqua qua sta caldissima, perché il primo battesimo che abbiamo fatto l'acqua era freddissima, pure anche io sono dovuto scendere. Facendo che fare come giovane, ho entrato nell'acqua calda. Quindi noi abbiamo qua una bella piscina, abbiamo l'acqua bella calda, tutto per la comodità di quelli che devono venire qui. Quindi tu che devi scendere nel battesimo, portatevi un vestito di ricambio, quindi potete cambiarsi perché dovrei sottomergere sull'acqua, no? Siamo molto felici. Io voglio dire che anche avremo una conferenza di studio biblico qua, un corso, una conferenza di studio biblico nella nostra chiesa, e più avanti porteremo tutta l'informazione su questa cosa. Dobbiamo anche scrivere, c'è anche il sito da iscrivere e la chiesa crescerà. Avremo qua una conferenza con 2 pastori universitari e la chiesa Adonai sta crescendo. La chiesa Adonai non dipende di pastore Samuel, non dipende dei fratelli, no, la chiesa Adonai, chi la guida è il Spirito Santo, chi la guida è il Signore. Certo che noi abbiamo bisogno del corpo di Cristo, Dio ha bisogno con chi noi dobbiamo lavorare, ha invitato noi per lavorare e noi siamo qui questa mattina benedetta. Noi só guadagniamo quando veniamo a casa del nostro Signore Gesù. E tu che sei a casa, sei na mattina, non dare só la tua mattina per svegliare, essere lì. Vieni qua, ascolta la parola, cerca Dio e mangia con noi. Ogni domenica abbiamo la nostra colazione, no? Volevo dare questo ma questa informazione daremo domenica, na sera. Daremo tutta l'informazione del corso, come sarà, corso di evangelismo, giusto? E daremo. Ma voglio anche dire che questa chiesa sta crescendo. Il corpo di questa chiesa sta crescendo. Anche i fratelli che sono qui stanno crescendo, perché abbiamo già capacità e abbiamo quasi a capacità di fare già quello che ha detto Charles qua, già è di più di che un studio, una conferenza. C'è il conferencista Charles. Noi abbiamo delle persone capaci in questa chiesa. Noi inizieremo questo progetto di noi faremo in più avanti dei nostri progetti con i fratelli di nostra chiesa, perché abbiamo delle persone che hanno capacità. Abbiamo nostro fratello Eliseu che sta portando un studio di cosa è la Bibbia. Então, imparare cosa è la Bibbia, cosa tu sta leggendo, cosa lei trasmette per te, la base iniziale pelo nostro presbítero Eliseu. E quindi questa chiesa sta crescendo perché noi, come corpo di chiesa di Cristo Gesù, abbiamo preso la responsabilità
di imparare la parola, di crescere nel Vangelo di Cristo Gesù e di trasmettere questo Evangelo per le persone. Questo è il compito di quello che viene a Cristo. Lá, il nostro diácono Charles ha parlato, quando Gesù sta dicendo le ultime cose prima di salire in cielo, lui dà un raccomandamento alla Chiesa e dice: andate e predicate e insegnate la parola di Dio a tutti quelli che ascolteranno. E quelli che ascolteranno diventeranno anche i miei discepoli, saranno dalla mia parte. Tutto ciò che ho ricevuto dal Padre vi darò, ma solo darò quello che diventeranno i miei discepoli. Se tu poi sei fuori di questa ordinanza, tu non riceverai niente di Dio. La condanna del mondo e la morte eterna, lo inferno. Per tutti quelli che sono fuori da quello, perché noi non guardiamo perché Cristo ha alzato le mie mani, voglio essere salvato, no. Perché Cristo ha vinto, Lui è quello che ha vinto il premio. Quindi se siamo suoi discepoli, Lui condividerà le sue benedizioni con noi. Quindi tu non puoi essere fuori di questa lista di benedetto nell'eternità. Avvicinati a Dio, che tu guarderai molto, molto, molto. Preghiamo per il battesimo, preghiamo per questo che succederà oggi qui. Signore eterno Dio e Padre, noi vogliamo in questo momento rendere grazie, Signore, perché sono delle vite che scenderanno in questa acqua e sono delle vite che hanno deciso, Signore, di avere questo comprometimento davanti alla terra, davanti all'uomo e davanti al cielo, di dire: io sto affermando il mio compromesso come un sposo, come una moglie che si sposa, una donna che si sposa, che sta dicendo: io sarò comprometido com Cristo Gesù. É como meter uma aliança nel dito. Lui está comprometendo que está morrendo pelo vecchio uomo e nascerá pela nova criatura, e que o Espírito Santo de Deus é que guidará lui em ogni situazione, em ogni momento. Eterno Dio, grazie Padre. Spirito Santo, continua a lavorare in questa comunità, in crescita, Signore, del personale che sono qui. Nós profetizamos, Senhor, que de quase está uscendo delle persone capaci, Signore. Capaci, Signore, di guidare la riqueza, capaci, Signore, di prendere il corpo, Signore, ma forse manca a noi svegliarsi, Signore. Oh, Spirito Santo, que tu possa portare questo risveglio a noi, Signore. Signore Dio, benedici questa persona che scenderanno, Padre. Sono decisioni, Signore, molto, Signore, importanti. É que o ato de scendere não significa que le cose che è passato, il vecchio uomo è morto e lui sarà ad un altro. No, Signore, no. Ma che lui avrà la guida dello Spirito Santo per vincere la luta contra la carnità. É que lui viva um novo caráter em Cristo Jesus. Nós te pedimos, Espírito Santo, que sia uma nova caminhada em Cristo Jesus, um novo caminhare com Cristo Jesus, e che sia o Espírito Santo che guidi loro, Signore. Benedici questo culto di Santa Cena, Padre. Rimani con noi, Signore. Noi ti chiediamo perdono nei nostri grandi sbagli. Aiuta a tua Chiesa, Signore, a pentirsi dei loro peccati, e che noi possiamo, Signore, stare sottomesso alla croce e al signorio di Cristo Gesù. Tu sei nostro Signore, Padre. Noi siamo sottomessi alla tua volontà. Signore, fai quello che tu vuoi da noi, non quello che noi vogliamo. Come un figlio chiede al Padre, dice: Signore, tu sai cosa è meglio per me, quindi dimmi a me cosa devo fare. Guida noi, Signore, nel nome santo di Gesù. Fate così con le vostre mani. La grazia del nostro Signore Gesù Cristo, l'amore di Dio e la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. E la Chiesa di Cristo dice: Amen. È finito, che Dio ti benedica in nome di Gesù. Non dimenticare, venite alla Chiesa, venite al battesimo, venite alla Santa Cena, partecipatevi del corpo di Cristo Gesù. Amen.